e fu la notte e fu la notte a dare senso al giorno che puntualmente si affaccia tra spiragli di luce visibili solo nell'estremo oscurità si coglie l'essenza nell'assenza si concepisce la forma nel vuoto ci si unisce dopo aver scelto la via dell'eterna scissione ci si ritrova insieme solo dopo aver accettato la solitudine si rimane soli solo se ci si perde nella moltitudine e fu la notte che diede senso al giorno e nel mistero di ciò che è questa è l'impronta da cui si diparte il cammino e l'ultimo passo è come il primo solo più vicino alla meta che non è vivere ma morire vivendo la vita